Mi conobbe a un party e mi fece perdere la testa. Mi innamorai del nome Jasmine. Quando tua sorella era carica di soldi non voleva avere niente a che fare con te. Adesso che al verde a un tratto si trasferisce da te. Jasmine! Oh mio Dio! Jasmine French. È un nome molto esotico. Lo sai che sei bello? Davvero? Lei ti porta le feste e ti dice che io non sono abbastanza per te. Ansia, incubi, un esaurimento nervoso. Non ci riesco! Blue Jasmine. Dal 5 dicembre al cinema. Dal 5 dicembre al cinema.